La segreza? Il tuo corpo se li smenticherà. Non voglio dare un nome. Non posso. Signore, abbi pietà di quest'anima perduata al limbo. La legna è accesa. Dopo che sveglia i potenzi sui morti. Un respiro. E ti debatterai. C'è molti clami? Agatha. Anin. C'è chi tu ha i denti. Lascia! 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 Wow, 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 wow! C'è la tua soldatonia che tu ti stai d'accordo? C'è la tua soldatina? C'è la tua soldatina? C'è la tua soldatina? C'è la tua soldatina? C'è la tua soldatina?